Cube Cadet CC 1224 KHI, piatto 127 cc hydrostatic, motore Kawasaki 24 cavalli, leva per altezza erba, comandi idrostatici avanti e indietro, chiave per accensione, innesto falciatrice, aria, freno a mano, leva per la potenza, indicazione del livello carburante, luci accese e luci spente, quadro con l'indicazione delle ore lavoro, tappo del serbatoio, in moto, innestiamo la falciatrice, per falciare in retromarcia mantenendo la falciatrice innestata.